Testimone mancato, reo di spergiuro, scampato ai ceppi dell'Inquisizione, Non ricordo, il ricordo. Mentre tremo, alla vista del cielo, bendato di garza e di rete e pezzi sangallo, non vedo, ma nell'intimo ancora intravedo il mondo che mi fissa e mi scruta. Ritorno col pensiero ai giorni grigi di un autunno passato, tra cortine di fumo e silenzi interrotti da consueti raggiri, chiaroscuri impossibili danno peso a parole, parole che si susseguono inseguendo sospiri, con frasi già fatte, discorsi già uditi centinaia di volte e ogni volta diversi. A furia di ingannare i cieli si finisce sempre col credere, ingannando al fine perfino se stessi. Figlio del Levante, io, navigato mercante di sogni e di fumi d'Oriente, sono giunto in questa piazza, sospinto dai venti del caso. Ho bottiglie antiche che racchiudono echi e sospiri, ho specchi opachi che riflettono profili, e lame di luna per barbe di muschio e licheni. Ogni cosa io vendo, ed io sono la mia bottega errante, ambulante come un'ombra, ho ricette infallibili per ogni problema. Qui, nella mia bisaccia, ho l'universale panacea. Chi perde il momento andrà alla malora con il suo magro raccolto di erbe amare e di rovi. Solo io do sollievo alle arsure del tempo, solo io rinverdisco i ricordi. Le mie lucciole cantano come usignoli quando viene la sera. E ho pietre di luna che i sogni rendono eterni, e fiori del deserto che sanno predire il futuro. Ogni arsura io curo, offro miracoli e sogni per una piastra di metallo lucente. La felicità si vende e si compra, giammai si regala.
Dies Ire. Dies Ire. Dies Ire. Senza punti cardinali, all'improvviso abbandono il binario e deraglio. Fulmini e fiamme con gli occhi ora scaglio, senza neppure badare alla mira. Con furia selvaggia lancio nell'aria il cappello e non mi accorgo che insieme lo segue e prende il volo anche il cervello. Non vedo più nulla, la vista si annebbia, il sangue mi abbaglia. Il fuoco nella paglia fa certa fortuna tra mille faville. E in un baleno ogni senso è smarrito, e neppure mi accorgo che nulla ormai scorgo, e nemmeno mi curo di ciò che ora accade. Ancora ho un sussulto, un intenso tumulto, e poi un altro. Esplosioni incontrollate scuotono i cieli e fan tremare la terra, scatenando una guerra oltre ogni misura e confine. Sussulti improvvisi e travasi di bile inattesi, tra cotanti urli squarciano fragili orizzonti, sfondando le porte alle cataratte del cielo ormai in aperta tempesta. Fulmini e tuoni danzando fan festa, squassando e infrangendo ogni cosa. Il diluvio ormai è scatenato ed è universale. Ora tutto ricade pesante addosso e più non sale. Crolla il lucernario e ormai la casa è un estremo e muto sudario che accoglie le mie spoglie disfatte e smembrate. Bianco o nero? Bianco e nero? Nero o bianco? Nero e bianco? O forse né bianco né nero? O né nero né bianco, ma soprattutto mai grigio. Se non l'avete ancora capito, mi astengo, sospendo il giudizio, ho chiuso le imposte e non so cosa accada là fuori. Forse pure lo so, ma non mi interessa. Chi chiama? Chi cerca? Chi ama? Chi muore? No, proprio non mi interessa. La risposta è la stessa da sempre. Un corpo insensibile, un volto ieratico, fisso, senza espressione. Di fronte a tutto ciò che accade là fuori. Uno e trino, imperturbabile, resto. Nell'anima porto tre scimmie. Non vedo, non sento, non parlo. In fondo, chi me lo fa fare a prendere parte e magari a sperare. Troppe noie e troppi dolori tra un fante di cuori e una donna di picche. Che gli altri mescolino il mazzo e giochino le loro partite. Non mi curo di nulla di
chi arriva e di chi parte. Io me ne resto in disparte, in un dolce, amaro far niente. Oggi, più che mai, come sempre, a tutto rimango indifferente. Quando la corda si tira troppo, l'ingranaggio si inceppa e la molla compressa schizza via in mille spirali impazzite alla ricerca del tempo perduto e di quello non ancora vissuto nell'attimo stesso in cui l'incubo viene interrotto. Il tempo si ferma, sospeso. La finzione non regge al suo peso, il suo falso apparire è in frantumi, caleidoscopio di frammenti di vite, espressioni mancate, smorfie sopra le righe di un pentagramma antico. Filo sospeso tra farsa e tragedia, nell'eterna commedia, è solo la vita.
sulla pagina rivendicano i richiami e le pause. Nessuno può ancora ritrovare il senso oscuro del fato. Il mosaico scomposto a tessere sparse, antiche reliquie sfuggite alla trama del tempo. L'ordito resta, testimone muto dell'antica festa appena finita. Non ci sono più dita per contare frammenti caduti, testimoni muti, orfani degli altri pezzi, non sono più avvezzi alle maniere e alle mode. Lo stile è un giorno che è sceso dallo scalone dorato dell'arcano passato che mai ritorna, perché ormai è già trapassato, remoto. Il tempo accarezza con le sue dita di ghiaccio la pallida rosa. Lei china il capo e si riposa, versa nel grembo del suo sonno senza fine. A poco, ad uno, cadono i suoi petali, lasciando nudo un candido cranio. Nelle sue orbite cave rimane racchiusa l'eterna visione del vuoto.